il dovere di fare questo documentario. Non mi va per niente, ma devo farlo, ma non mi va. Che bello sarebbe se riuscissi finalmente a girare quel film musicale, gli anni 50, a sinistra tutti per Stalin, però c'è un pasticcere, troschista, isolato, calunniato, che solo nel suo laboratorio, tra le sue paste e le sue torte, è felice e dimentica e balla. Eccoci qua. Oggi farò delle belle riprese, importanti. Sì, anche se mi vergogno un po'. Sì, dovrei trovare il modo di girare senza farmi vedere. Comunque oggi sono in forma, lo sento. Sì, poi è importante fare questo documentario, sì, mi piace. Sì, anche se quel musical sul pasticcere, sarebbe un po' tutta un'altra cosa,